Ho capito, facciamo queste quattro, è verde. Sì, è verde. Vado. Vabbè, è un attimo. Aspetta. Dai il tempo, tu fai prima così. Ah, ok. Fidati. Però non lo dici. Dai, pronto, vai. E io tu vuoi. Tenetevi andare là. Non tenetevi andare. Ma sono gay, ho sbagliato tutto. Io pure, brah, io mi sono perso, aspetta. Blocco, brah. Non sono mica se potevo baciare. Tu passi. E tu mi ha detto tu passi. No. Aspetta, che pote me ne vado. Ok. Ah, ok. Fidati. Papacuro. Ma che cazzo? Papacuro. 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 Papacuro.